Nella nave che si scuote, con le navi che percuote di un'arora sulla prora, splende un occhio incandescente. Il mio passo solitario beve l'ombra per il quai, nella luce uniforme dalle navi alla città, solo il passo che la notte solitario si percuote per la notte dalle navi solitario ripercuote, così vasta, così ambigua per la notte, così pura, l'acqua e il mare che ne sala, alle rotte, nella notte, batte cieco per le rotte, dentro l'occhio disumano della notte di un destino, nella notte più lontano, per le rotte della notte il mio passo batte e botte. Tu mi portasti un po' d'alga marina nei tuoi capelli, ed un odor di vento che corso di lontano aggiunge grave d'ardore era nel tuo corpo bronzino, o la divina semplicità delle tue forme snelle, non amore, non spasimo, un fantasma, un'ombra della necessità che vaga serena e nelluttabile nell'anima e la discioglie in gioia, in incanto, serena, perché per l'infinito lo scirocco se la possa portare. Com'è piccolo il mondo, è leggero nelle tue mani. Ondulava sul passo verginale, ondulava la chioma musicale, nello splendore del tiepido sole erano tre vergini e una grazia sola. Ondulava sul passo verginale, crespa e nera, la chioma musicale, erano tre vergini e una grazia sola, e sei piedini in marcia militare. La sera di fiera di Dino Campana Il cuore stasera mi disse, non sai, la rosa bruna incantevole, dorata da una chioma bionda e dagli occhi lucenti e bruni, colei che di grazia imperiale, incantava la rosa e a freschezza dei mattini, e tu seguivi nell'aria la fresca incarnazione di un mattutino sogno, e soleva vagare quando il sogno e il profumo velavano le stelle. Che tu amavi guardare dietro i cancelli, le stelle, le lampide notturne, che soleva passare silenziosa e bianca come un volo di colombe. Certo è morta, non sai? Era la notte di fiera della perfida babele, salente in fasci verso un cielo affastellato, un paradiso di fiamma, in lubrici fischi grotteschi e tintinnare d'angeliche campanelle e gridi e voci di prostitute e pantomime d'ofelia, stillate dall'umile pianto delle lampade elettriche. Una canzonetta volgaruccia era morta e mi aveva lasciato il cuore nel dolore, e me ne andavo errando senza amore, lasciando il mio cuore di porta in porta, con lei che non è nata, eppure è morta, e mi ha lasciato il cuore senza amore, eppure il cuore porta nel dolore, lasciando il cuore mio di porta in porta. Poesia facile di Dino Campana Pace non cerco, guerra non sopporto, tranquillo e solo vo' per il mondo, pieno di canti soffocati, agogno, la nebbia ed il silenzio in un gran porto, in un gran porto pieno di vele lievi, pronte a salpar per l'orizzonte azzurro, dolci, ondulando, mentre che il sussurro del vento passa con accordi brevi, e quegli accordi il vento se li porta, lontani, sopra il mare sconosciuto, sogno, la vita è triste ed io son solo, o quando, o quando in un mattino ardente l'anima mia si sveglierà nel sole, nel sole eterno, libero e fremente. Dino Campana, in un momento, in un momento sono sfiorite le rose, i petali caduti, perché io non potevo dimenticare le rose, le cercavamo insieme, abbiamo trovato delle rose, erano le sue rose, erano le mie rose, questo viaggio chiamavamo amore, col nostro sangue, con le nostre lacrime facevamo le rose, che brillavano un momento al sole del mattino, le abbiamo sfiorite sotto il sole tra i rovi, le rose che non erano le nostre rose, le mie rose, le sue rose, e così dimenticammo le rose.